Senta scusi, una domanda, cortesemente saprebbe dirmi dove mi trovo? Ti trovo! Non mi sono spiegato bene, saprebbe dirmi dove mi trovo? Tu che trovo? E tu sono andata a frittà e te la macchi! Eh ma tu che devo dire, oh! Poi ci te mannare, hai visto? Mi hai mai avuto!